Non ci sto, passo. Fino a 5.000 dollari per vedere. Non mi sento di rischiare una cifra simile. Vorrebbe dire rischiare metà del mio carico. Non ci sto. Hai una fortuna dannata, Voller. Passo. È l'ultima volta che gioco con te. Gioco io. 5.000 dollari me li gioco volentieri. D'accordo, amico. Ma fammi vedere i 5.000 dollari. La testa di quello vale 5.000 dollari. Se è uno scherzo, non è divertente. Hai fatto ridere solo quel tipo. Qui non si pagano taglie. Lo so. Non c'è bisogno di leggi. Questo è un paese pacifico. Lo vedi anche tu. Un paese di onesti lavoratori. Che lavorano tutti per il signor McGowan. E respirano l'aria pulita delle sue miniere. Come ti chiami? Qualcuno mi chiama Mannaya. Perché dicono che so usare bene questa. Che cosa vuoi? Giocare i miei 5.000 dollari. D'accordo. Giochiamo. Non mi piace giocare a poker. Cosa? Giochiamo a chi alza la carta più alta. Alza tu quel primo. Nove. Dieci. La rivincite. No. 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 Oh, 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 oh. Come vedi, so usare anche questa. Se provi ad armarla, non ti risparmierò come i tuoi cani. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. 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 Oh, oh.